Sono Rocco Braz nel cespuglio, nel cespuglio, nel cespuglio Ce l'avevo anch'io, ce l'ho anch'io Come farà senza lamette? Eh non lo so, se no non voglio diventare ciubea Ciubea? Ciubea, quello di Stagorsi Ciubea? Perché ciubea? Vuoi gestire sempre vestita bene, truccata Sì? Cosa vuol fare nella vita signorina? Chiara Ferrani Oh! Io la amo, ciubea Ah perché è toscana ciubea Ciubea Nella vita cosa vuoi fare? Chiara Ferrani Notifica Amore segui, vai a vedere se ti segue, se ti ha scritto E non lo so come si chiama Sono Rebecca Mongelli Rebecca Mongelli Mi piace lanciare mode, infatti mi sento un po' anamini Ferragni Ti segue, guarda se ti ho mai scritto Mi ha menzionato Ah ti ha menzionato Oh qua, ringrazia Guarda anche la mia canzone Ringraziate per la CIA Fantasi animali sono fondamentali Ah la cover Una mini influencer Guarda La faccia del papà è super eloquente Una mini influencer Lui è super scoraggiato Dai Nel suo gruppo è una leader Porta avanti tutte le ultime tendenze del momento Io vado a buttare la spezzatura Vestita bene con la borsa E il telefono in mano ovviamente Molto molto decisa E per lei gli ostacoli non sono Raga io lo amo Ah non è il padre, ok È il compagno È il compagno Però lo amo comunque Sicuramente farà strada nella vita E arriverà dove vuole È cazzato anche quando la bacia Consegnatigli Ok Allora come bravo Nel c'è Smovio Nel c'è Smovio Ah ah ah